ahahahah ahahahahah passa a sinistra la rimette al centro tiro gol disco al centro passa a sinistra al centro gol aumenta la velocità tiro gol i rossi sono scatenati Evviva! Per la milionesima volta sono la campionessa di questa casa! Se solo avessi un avversario alla mia altezza, sarò la prima campionessa della foresta! Ehi! Ehi! C'è qualcuno che vuole giocare con me? Ehi! Ehi! Giochiamo ok! Peccato! Ciao ragazzi! Volete giocare con me? Neanche io voglio giocare con voi! Orso! Organizziamo un campionato di hockey! Non ho nessuno con cui giocare! Giochiamo ad hockey! Giochiamo ad hockey! Giochiamo ad hockey! Per favore vieni a giocare con me! Insomma, dove posso trovare degli avversari con cui giocare hockey? Sì! Sembra sia diventato un gioco del passato! Del passato? Sì! Ah! Oh! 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 Fermatevi! Voi di qua e voi di là! Siete impazziti! Insomma, questo me lo chiamate giocare hockey! Ops! Quest'hockey non va bene! Smettentela! Lasciatemi stare, lascerete fissi! Che fate? Vi arrendete? Allora uscite con le mani in alto e una alla volta! E adesso, giù le armi, forza! Sono tutte! Non obbligatemi a perquisirvi! Ma insomma, non riuscite a risolvere i vostri problemi senza combattervi! Beh, forse io ho la soluzione! Ma una cosa alla volta! Voi tocihò! Voi! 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Ti sei svegliato, ho visto, ho insegnato loro come giocare invece di farti la guerra Grazie a tutti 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 Cantiamo tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Devo dire Grazie a tutti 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 Tutta questa Grazie a tutti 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 Orso Orso Grazie a tutti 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 Ciao Grazie a tutti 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 Vai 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 Grazie a tutti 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 Orto Orso Grazie a tutti Grazie a tutti